La battagliata è questa volta, la deviazione è buona, non c'è nulla di regolare, il muro lo scuota, merite di ralla, 1-0 per la terra. La battaglia è questa volta, la deviazione è buona, non c'è nulla di regolare, il muro lo scuota, merite di ralla, 1-0 per la terra.